Uè Maria, senti, porti più bello che a casa, mi hanno giocamato, senti, fai come ho detto io, ci vediamo là, fai come ho detto io. E' fai! Non l'avrete mai! Non l'avrete mai! Non l'avrete mai, mai! Non l'avrete mai, non l'avrete mai! Non l'avrete mai! Non l'avrete mai! scusa no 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 non posso fare ti posso farlo ma che vuoi oh beh ti è tranquilli è mica cosi la cortesia piccola Ero l'intervento! Ero l'intervento! Ma scena la sigaretta! Nooo! Iro l'intervento! Si, coloque la santa per il est естеioso! Iro l'intervento! Ero l'intervento! Iro l'intervento! Iro l'intervento! Grazie a tutti.